Un'oponenzia Volem al mas, non mas voler, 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 volem al mas voler, volem al mas, non mas voler, volem al mas, non mas voler, volem al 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 Presidente, Presidente! Presidente, Presidente, Presidente! Presidente, Presidente, Presidente! Presidente, Presidente, Presidente! Presidente, Presidente, Presidente! Más Presidente, Cataluña independente! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.